Super pigiamini! Super presa rettile! Huh? Ma che succede? Pigia robot! Come una pantera e più veloce di una lumaca. Gatto Boy Gecko, che ci succede? Fantastico! I pigiamini senza poteri, il che significa che posso fare e prendere tutto ciò che voglio. Bisogna tornare al quartier generale. Seguiteli! Mentre voi prendete tutti gli edifici. Voglio tutta la città! Pigia Robot mi ha chiamata. Ha fatto qualcosa con l'archivio delle foto. C'era una specie di enorme cristallo. Cristallo? Mai visto niente del genere. Forse è per questo che abbiamo perso i poteri. Per qualcosa che... Ha combinato Pigia Robot. Forse non è ancora pronto per diventare un super pigiamino. Ma che cosa state aspettando? Prendeteli! Non possiamo entrare! Non abbiamo i poteri! Le porte non si aprono! Pigia Robot! Aspetta, Gatto Boy! Ha provato a chiamarmi, ricordi? Qualsiasi cosa abbia combinato era soltanto per aiutarci! Ne sei convinta? Il telescopio è sparito! Forse è in riparazione! Lo ripareranno in un baleno, problema risolto. Oppure può averlo preso Lunetta. Di nuovo, guardate! Probabilmente questa falena è qui per caso. Fammi vedere. Gatto balzo! Sono tante! Lunetta è qui da qualche parte! La luna è già sorta. Scopriamo dov'è Lunetta nel caso cerchi di aprire di nuovo il portale. Dividiamoci! Ecco! Devo portare Lunetta via da qui o saremo entrambe nei guai! Fatto! Con questa nuova lente il mio portale lunare sarà 10 volte più potente! Non muoverti, Lunetta! Aspetta! L'hai aggiustato! Aggiustato? No, ho sostituito la lente con una più potente! Quindi siamo a posto? No! Non siamo a posto. Tu l'hai rotto, io l'ho riparato. Sei in debito con me. Ah-ha! Non so a che cosa ti riferisci. Sì, sappiamo che hai rotto il telescopio, Lunetta. Cosa? Non hai detto nulla. Detto cosa? Niente, niente di niente. Sta lontana dal telescopio. No, io l'ho riparato e adesso io aprirò il mio portale lunare. E voi non riuscirete a fermarmi! Davvero? Sì! Falene, prendetela! Attento al telescopio, gufetto! Oh no, non può! Oh no, ancora! Peso! Evviva! Almeno non l'hai rotto stavolta! Per l'ultima volta, pigiapesti! Non l'ho rotto io! Voi, super pigiamini, non avete la minima idea di che cosa ho in mente di fare! Ma prima, facciamo un po' il giochino del... Vieni a prendermi! Scalerò l'edificio e lo catturerò! Mi spazzerò via col mio vento da super gofetta! Gatto Boy alla riscossa! La super gatta velocità salverà la situazione! Bell'atterraggio, micetto lesto! Eccoti qui! Che cos'ho che non va? Non ero certo quello che finisce su un albero! Sta tranquillo, va bene! Devo fare sul serio e dimostrare quanto valgo per tutti i baffi! Ora ho la più veloce e rimbalzante squadra di malvagi mai esistita!
Ma è una cosa seria! I miei mini ninja non sono solo rimbalzanti! Sono ladri rimbalzanti! Ruberanno ciò che voglio! Strumenti per rendere i miei mini ninja sempre più forti! E tutto l'occorrente per dipingere dei bellissimi ritratti del sottoscritto! Avevi detto che era una cosa seria! E tutti i fumetti del maestro Feng! Ogni singolo fumetto! Entrate in azione! Voi super pigiafesti non li catturerete mai! Li spazzerò via di nuovo col mio vento da super gufetta! Trasporterò tutti quei cosi rimbalzanti con i miei muscoli da super geco! Muscoli da super geco! Vento da super gufetta! Gatto maiale risco! Guardate chi c'è là! Che bello! Possiamo tenerlo! Lo voglio da sempre, un cucciolo di Lupetto Robot! Sì, ci tornerà utile! Facci un po' da guida, Lupetto Robot! No! Ehi, smettila! Mi fai il solletico! Noi non ce ne andremo, perciò esegui i nostri ordini, altrimenti saranno lupo guai, giusto, Howler? Inizierei lasciando un po' di bava su questo enorme videogioco! Che forza! Ci voglio giocare! Ehi! Non è un videogioco! Credo che sia il pannello di controllo della nostra tana per lupi! Ora premo tutti i tasti finché non riuscirò a bloccare la porta! Anche a costo di fare un gran bel boom! Te l'ho fatta! Ora i tuoi amichetti non possono più entrare! Lupetto Robot, voglio un frullato alla frutta! Preparalo ai... lupirtilli! Per me è alla fragola! C'è al gusto di kiwi ananas! La porta è bloccata! Passerò per il portello lassù e vi farò entrare! Super presa rettile! La pelliccia mi si arriccia! Bravo, Lupetto Robot! È forte! Diamo inizio alla festa! Sì, guardate, ragazzi! C'è anche un film con i supereroi! Sono i Pigia Bimbi! Cercano di entrare! Fermiamoli! Qui ci sarà pure un campo magnetico, cose del genere! È mio! È mio! Sì, preso! E la dura la vince! Howler, quel coso non somiglia affatto a un uovo! Mi ricorda piuttosto... cipolla cruda! Che tonto! Gatto poi tira e va a canestro! Punteggio pieno! Grande! Recuperati tutti! Tutti gli squisiti, succulenti, dolci ovetti di cioccolato! Solo un assaggino! Geco, no! Cioccolato! Scusate, non ho saputo resistere. Presto, Gatto Boy, noi li distraiamo. E io porto gli ovetti dentro la scuola e li sorveglio. Sorvegliare senza mangiare, chiaro? Aspetta fino a domattina, ne varrà la pena. Prometto obbedienza e protezione. Vento da super gufetta! Per le previsioni meteo, vento al cioccolato. È proprio il mio evento preferito! Mega uovo da quella parte! Ip, ip, sto bene! Tranquilli, ovetti. Qui con me sarete assolutamente al sicuro. Io sorveglierò su tutti voi. Ognuno di voi, squisiti, vellutati ovetti di cioccolato. No! Svegliati, Geco! Hai fatto una promessa! E lui
luna magnete è davvero incredibile! Andiamo! Ah! Ehi! Fermati! Ah? Il robot vince! No! Sì! Oh, e ora come esco da qui? Finalmente! Cerchi di scappare, eh? Ora vedrai da che parte stanno i tuoi amici! Super Pigiamini! Super Pigiamini! Ho trovato Romeo! Laggiù! Gatto Boy Gecko! Sono io! Quello lì è Romeo! È un travestimento! No, è lui! Romeo è un vero genio del male! Ovviamente ha avuto l'idea di travestirsi da me! Se sei gufetta, perché eri nel laboratorio? Infatti, per tutti i baffi felini, è davvero un travestimento convincente! Ragazzi, credetemi, sono io! Attenti! Ah! Ferma lì! Ah! No! Ci ha salvati! È lei la vera gufetta! Romeo non l'avrebbe mai fatto! Il mio piano ha funzionato! Biglietto di sola andata per la luna! Cosa? Non tornerete mai più! Niente malvagi, niente eroi! Finalmente conquisterò il mondo! No! È incredibile che ci abbia ingannati con quel travestimento! E siamo stati così cattivi! Non è tardi per essere eroi! Hai ragione! Che cosa farebbe la bella saetta? Che farebbe, gufetta? È ora di fare giustizia! In stile Armadilan! Colpo suonante! Guardate che cosa ho trovato sul vostro aliante! È ora di confessare, Pigiamini! Come hanno fatto a finire lì? Qualcuno vuole incastrarci! È vero! Per favore, credici! Mi dispiace, ladruncoli. Visto che sono l'unico eroe della città, devo consegnarvi alla giustizia. In stile Armadilla! Armadilan, fermati! Non vedi che stai facendo più danni che altro? Ops! Io... non volevo, ma non mi fermerò finché giustizia non sarà fatta! Cerco di portarlo via! Voi due scoprite chi sta cercando di incastrarci! Super Gatto Velocità! Armadilan, da questa parte! Gatto Boy, vieni su! Super Gatto Mazzo! Pigia Robot, controlla le telecamere di sorveglianza del negozio prima del nostro arrivo. Ottima idea. Se riusciamo a dimostrare ad Armadilan che qualcun altro è entrato, si convincerà che siamo innocenti. Il ninja della notte! Dobbiamo farlo vedere ad Armadilan! Scappate pure, ma non riuscirete a nascondervi, pigia ladri! Almeno non abbiamo problemi a trovarlo. Pronti ad arrendervi, eh? Non confesseremo mai un crimine che non abbiamo commesso. Vieni a vedere. E dopo potrò conquistare il mondo! Niente super pigiamini? No, se non troviamo un modo per fermarlo. E che vorresti fare esattamente se ogni volta ti rimando indietro? Addio, pigia pesti! Così non vale, Romeo! Forza, torniamo indietro e sconfiggiamolo! Questo ti ha già messi nei guai la prima volta! Perché hai tutta questa fretta? Sì, non abbiamo un piano. Sei partito all'attacco e ora siamo finiti al punto di partenza. Dobbiamo restare uniti. Romeo stava per fare del male a quel gatto. Dovevo fare qualcosa. Ora andiamo! Sta fermo dove sei, Romeo! Di nuovo voi? Robot, butta via la spazzatura!
Nessuno butta via i miei amici! Aspetta, Gatto Boy! Gatto Boy, fermati! Super Gatto, velocità! Funziona, telecomando! Che hai combinato? Non era questo che intendevo con restare uniti! È tempo di rispedirvi indietro da dove siete venuti, pigiapesti! Beh, ancora qualche piccola modifica e il mio raggio riavvolgitore sarà finito! Proprio come voi, Super Pigiamini! Ancora un tentativo, ragazzi, vedrete! Questa volta ce la faremo! No, essere frettolosi non aiuta! Dobbiamo trovare un altro modo per affrontare Romeo! Gufetta ha ragione! In fondo non sappiamo ancora niente di questo raggio riavvolgitore! Non c'è tempo! Se completa il marchingegno saremo davvero nei guai! Andiamo! Yip yip! Au! Ragazzi, avete fatto la mossa giusta? Certo, sei tu che hai fatto male la corsa! Riprovaci! Più veloce! Fermi! State indietro! Non riuscirete a fermarci! Chi ha detto che vogliamo fermarvi? Se volete andare sulla montagna, voi potete! Basta che non facciate niente di male! Come? Devi girarla! Potete andare e ricordatevi che la montagna misteriosa è di tutti. No, è solo della nostra banda. Adesso è la montagna luposa. Prima io. No, io. Anche io. Non hanno afferrato il concetto. La montagna è di tutti. Andiamo. Ferma. È la mia montagna. È mia. Serpenti sibilanti. Muscoli del super gatto. Fantalupastico! Una tana perfetta! Io dormo sopra! Beh, sulla roccia di sopra! Ci accamperemo qui! Eviteremo che qualcuno possa salire! Perché non mettiamo impronte da tutte le parti? Segnare il territorio fa molta paura a tutti! Ah, basta ululare un po'! Au! Per tutti i lupi! C'è uno di noi lì dentro! Uno grande e grosso! Ragazzi, è solo l'eco! È un nome strano per un lupo grande, grosso e cattivo! No, l'eco è solo un suono che rimbalza e torna indietro! L'ho letto in un... come si chiama? Oh sì, un libro! Lupastico! La grotta parlante, la grotta ululante! Tenetevi, ragazzi! Gatta punta! Niente male, Super Gatto Balzo! Oh, continuo a dimenticare che non posso più farlo. Hai fatto un bel salto, Gatto Boy! Bella questa, padrone. Fermati, Romeo! Arrenditi! Oppure proverai a inseguirmi con la tua super scia di lumaca, forse? Super scia di lumaca! Bella anche questa, padrone. Beh, tu non sei super in niente, Romeo. E il tuo costume da cattivo è proprio brutto. Oh, così mi ferisci. Hai ragione. Volevo essere elegante e conquistare il mondo con stile. Ma i tuoi poteri mi doneranno ancora di più. Tu sei la prossima piumetta. Gufetta, sta attenta! Forza! Ehi, guardate qui! Avere poteri ha anche i suoi vantaggi! Sì! Il raggio di Romeo non ha effetto! Forse non c'è più niente da rubare! Anzi, meglio! Mi hai salvata senza i tuoi superpoteri! Molto eroico, secondo me! Hai ragione! Questo è il momento dell'eroe! Con o senza i poteri! Ma? Levati di mezzo, gattino! Ah! No!
il tuo aspirapoteri? Ha chiuso, Romeo! Robot! Aiutami! Indizio numero uno. Cresce nell'acqua e nell'aria risplende. Il suo sbocciar da questi due elementi dipende. Un altro indovinello! Qualcosa che ha bisogno di aria e di acqua per sbocciare. Un fiore! Sorvolerò la zona per cercarlo. Vado! Uno splendente fiore di loto! Sì! Bravissima! Grazie! Forte la mia discesa in picchiata. Niente male, eh? Mi sto divertendo. Qual è il prossimo indizio? Una specie di mappa del tesoro ninja e una stella ninja in un punto preciso. Meglio trovarla prima che i mini ninja distruggano la città. Le mie super ali saranno utili. O dovrei dire super utili. Chi è la grande gufetta? Io! Trovata! La stella ninja! Forza, ragazzi! Dritti per Main Street e poi a sinistra! Ah, aiuto, che spavento! Dunque avete capito il primo indizio! Fortuna del principiante, non vincerete mai! Ah, se solo i mini ninja avessero le ali! Oh. Hai notato che i mini ninja non stanno neanche provando a capire gli indizi? Sì, si limitano a seguirci. Perché pur di vincere tentano di imbrogliare. Andiamo! Sei sicura che sia il posto giusto? Assolutamente sì! Super gatto a velocità! Dentro non c'è! Chissà, forse è sotto? Siamo arrivati prima noi! Super gatto a velocità! Muscoli da super gecko! Sì! Pigia Robot, mostraci il parco giochi! Ma che cos'è? Un macigno? Guardate! Va a zigzag e ha appena girato l'angolo. Quello non è un macigno qualsiasi. Andiamo! Dobbiamo assolutamente fermarlo se non vogliamo che distrugga tutta la città. Alla gatta mobile! Chiunque sia stato è davvero fortissimo! Muscoli da super gecko! Ma che cos'è? Super udito gatto! Lassù! Il macigno! State indietro, me ne occuperò io! Ah, questa sì che è proprio un'entrata in scena in perfetto stile Armadilan! Niente male, eh? Chi saresti tu? Io sono Armadilan, il nuovissimo eroe della città. È solo un bambino, proprio come noi. Veramente è un po' troppo grosso come bambino. Che significa il nuovissimo eroe della città? Ops, scusatemi. Devo ancora abituarmi ai miei fantastici superpoteri. È per questo che hai fatto tanti danni? Sì, sono davvero desolato. È per via della mia mossa distintiva. L'ho chiamata Rotolata Tuonante! In perfetto stile Armadilan! Oh, ci sto ancora lavorando. Ah, come ho fatto a non pensarci prima? Adesso so come fare. Che cosa c'è, Robot? Cosa? C'è qualcosa? Non intendevo dire questo. Che cosa vuoi? Solo servire il mio padrone, ovviamente. Sto cercando di ricaricare la pistola. Smettila di bussare alla porta. Ma non ho bussato, padrone. Devi essere stato tu per forza. No, no, no. Sì, sì, sì! Oh? Oh? Ehi! No, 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 no! Sta attento, padrone. Gufetta, dove sei? Oh, credo di averla trovata. Andiamo!
incontrare il pigiamino invisibile. Ma che hai nell'hard disk? Mi dispiace, padrone, non l'avevo vista. Beh, allora guarda meglio, c'è mancato davvero poco. Sì, padrone. Gufetta, eccomi qui, l'avete visto? A dire il vero non proprio. Adesso sei invisibile, te lo ricordi? Beh, sono quasi riuscita a riprendere la pistola. Perché non hai chiesto aiuto? Perché non pensavo di averne bisogno. E poi, l'ultima volta voi mi avete esclusa. Mi dispiace, ho sbagliato anche io. Invisibilità o no, noi dobbiamo fare gioco di squadra. Solo così possiamo sconfiggere Romeo. Hai ragione. Che cosa stiamo aspettando allora? È il momento dell'eroe! Tutti insieme! Sono qui. Ricarica completata! È giunta l'ora di diventare invisibile! E di conquistare il mondo! Stavo giusto per dirlo io! E conquisterò il mondo! Credi che essere invisibile sia la soluzione? Adesso io e te facciamo un gioco! Dove si è cacciata? Giochiamo in tre! E io sono talmente veloce da diventare invisibile! Gufetta, puoi darmi un passaggio? Sicuro! Ora fammi atterrare dritto su quella palla! Piano! Bene! Ecco! Bravo! Bella idea! Mentre tu ti occupi di questa, vado ad aiutare Jaco! Padrone, sta fermando la palla! Oh no! Bene, palla gigante! Siamo solo io e te! Fatti sotto! Muscoli da Super Jaco! Ci vuole la super presa rettile! Diego! Tutto bene, Diego? Solo un pochino di vertigini. Forse non è così vero che possiamo gestire ogni cosa. Palla fuori combattimento! Gatto, vai attento! Ottima mossa, pigiamini! Ma fermate questa! Dirette al quartier generale! Avevate detto che potevate gestire ogni cosa! Una palla era una sfida! Che strano! Non hanno toccato lo shuttle! Andiamo a dare un'occhiata! Per tutti i rettili! Guardate chi c'è! Sì, molto divertente! Fateci scendere, forza! Perché? Non è bello stare lassù? Io direi di lasciarli così! No! Ehi, ma si può sapere come siete finiti lassù? È tutta colpa sua! Le sue falene mi hanno rubato le palle appiccicose! E i suoi mini ninja mi hanno rubato il Luna Magnete e il Luna Board! Hanno organizzato una rivolta contro di noi! È normale, visto il modo in cui li insultate e li maltrattate. Mi sembra come un film, la vendetta dei ninja falene! Ora però fateci scendere, va bene? Scendere! Ma non ci metteremo certo ad aiutarli, vero? Quei due sono i cattivi, l'avete dimenticato! Avanti, Jaco, siamo eroi, aiutiamo sempre chi è in difficoltà. I ninja falene fanno sul serio! Attenti! Tranquilli, ragazzi, ci penso io! Muscoli da Super Jaco! Super pigiamini, noi siamo ancora qui! Sì, giusto! Bisogna farli scendere! La situazione è pericolosa! Ali da super gufetta! Super gatto velocità!
Siete salvi? Contenti? No! Quegli infidi ribelli hanno ancora le nostre cose! Se sono vostre, allora andate a riprendervele! Stai scherzando? Ma non hai visto quanti sono?